Indovinate chi si trova in autostrada, no, dopo un weekend in cui ha dormito 2 ore con un'infezione a un piercing al capezzolo in cui non si è fermato un attimo, ha rotto un'unghia, è successo l'inenarrabile. Dai, ho dovuto comprare un Attack per attaccarmi l'unghia, Marichi. Di tutto, ok, ci troviamo qui per cambiare delle gomme. Siamo stanchi, non ne possiamo più, però ragazzi, il sorriso, amore. Ma si è rotta una gomma? 2 gomme. No, una, ma dobbiamo cambiarne 2, vabbè. Comunque, Che ne raga, so, io penso alla mia unghia. raga, in autostrada assolutamente. Ed è esplosa. Ma il sorriso non lo facciamo Mai! Neanche con un'unghia rotta! amore, il problema non è l'unghia, la macchina, perché con l'unghia possiamo tornare a casa. La macchina? È la nostra gomma quella. Sì, va via lei. Quella che ha fatto... Quella che è scoppiata.